Dopo tutto questo tempo, vieni a farmi visita, fratello. Perché? Per scharnirmi. Devi aiutarmi. Vorrei potermi fidare di te. Se lo facessi, saresti lo stolto che ti ho sempre ritenuto. Alcuni credono che prima dell'universo ci fosse il nulla, ma sbagliano. C'era l'oscurità ed è sopravvissuta. Che succederà? Ti avevo promesso che sarei tornato per te. Mio Dio. Combatti un nemico conosciuto a pochi. Conosciuto solo a uno. Devi essere molto disperato per essere venuto a chiedermi aiuto. Se non interveniamo, ci distruggeranno. Se solo pensi di tradirlo... Ti ucciderò. Questo era per New York. Mi piace lei. Tog, il tuo coraggio non lenirà il tuo dolore. La tua famiglia, il tuo mondo saranno cancellati. C'è poco tempo. La struttura stessa della realtà verrà distrutta. Riuscirò a salvare tutti noi. Tutto tuo. Nessun altro? Riuscirò a salvare tutti noi. Conosciuto solo a duelline. Il tuo coraggio. Riuscirò a salvare tutti noi. Questo è un coraggio. Grazie a tutti